15 10 semáforo 5 4 3 2 1 Vai! 150 Tornante sinistro tondo Non incrociare bracci Accendo destro E a rail Attenzione sta a 4 chiude 3 4 chiude 3 allo specchio 50 Via ora tornate destro sale In Sinistra 3 più lunga lunga gira 3 più lunga lunga gira Via Sinistra 1 1 In Desta 6 lunga tiene E chiude 3 6 lunga tiene Chiude 3 al muro Chiude 3 al muro Accendo destro In Sinistra 4 meno Chiude tornate sinistro 4 meno che chiude tornate sinistro Ora In In Destra 5 lunga diventa 3 meno Al rosso 5 lunga che diventa 3 meno Al rosso In Sinistra 4 meno In Destra 3 Destra 3 è qui interna In Sinistra 4 più Vai Quattro più In In Accendo sinistro In Sinistra 4 meno Attenzione 30 Sottosso E Dopodosso Destra 6 E Dopodosso Destra 6 E E Subito Destra 2 Qui giù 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 Qui destra 2 In Sinistra 5 meno sale 5 meno sale 50 Sinistra 6 piena E sale E sale 6 piena sale Bravo Accendo destro 50 E allo specchio Destra 3 Destra 3 Subito sinistra 5 In Accendo sinistro In Destra 5 tieni In Accendo sinistro In In Destra 6 In Sinistra 5 meno doppia 5 meno doppia Scende In Accendo destro Sconnesso E sinistra 5 meno 5 meno In Destra 6 Lascia Diventa 3 meno Diventa 3 meno In Bravo così Sinistra 4 Arre 50 Destra 2 meno sale Destra 2 meno sale In Attenzione Tornante sinistro sale E chiude Tornante sinistro sale E chiude Bravo In Via ora Destra 2 più Sconnessa In Sinistra 3 In Sinistra 6 50 Verda Destra 3 meno 3 meno Nessuno 5 Destra 4 meno gira In Sinistra Sinistra 4 In Accendo destro 100 E accendo destro Sono cellulari Stai tranquillo 80 E cartello Sinistra 4 meno 4 meno In Accendo destro Scende Tiene Sporco In Sinistra 5 Sinistra 5 In Sinistra 5 E subito sinistra 4 Raggiù in fondo In Destra 5 Un Accendo sinistro In Assista 6 Subito destra 3 meno Sinistra 6 Subito destra 3 meno 3 meno In Assista 3 50 Destra 5 In Accendo sinistro E subito destra 4 4 In Subito tornate sinistro Subito tornate sinistro 50 Accendo destro In Sinistra 4 50 E attenzione tornate destro Tornate destro Tornate destro In Sinistra 3 In Sinistra 2 meno In Lascia La prima In Destra 2 meno Destra 2 meno In Accendo sinistro In Accendo sinistro Un'altra volta E subito tornate destro Non lo forzare 50 Non lo forzare Non lo forzare 50 Sinistri E accendo sinistro E subito restra 3 meno E doppio eh 3 meno doppia E subito tornate sinistro Per accendo destro In Sinistra 4 meno 4 meno In Accendo sinistro E attenzione sul dosso Stacca Per tornate destro Poi rimollerla In Tornate destro In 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 Destra 3 più In Destra 3 più In Destra 5 più 5 più 5 e 43 C'è Bazzarra!